Ciro, guarda qua c'è Rocco, c'è Rocco Fai un saluto Carola, fai ciao con la manina Ciao Ciao con la manina Alzala la manina Ciao Ecco Vieni qua mangiamo prima un morsetto di pizza Allora no Un morsetto di pizza Vieni paura che si sporca? No, vieni paura che si la mangia È Ciro, è Rocco È Ciro questo, è Ciro Il cane di Friscina? Ma oggi voi non gli date piacere Ma domani direte che erano dei momenti diversi Ma io devo fare assordinei, che capisci? Sì, amore, la grappa si assordanisce Però poi dopo peggiora, lo sai perché? Perché infiamma È proprio natura questo cane Noi però capisci che quando uno... È ruffiano egocentrico Eh, eh Carola, vieni qua Davide, vieni qua Fai a carezzare a Ciro, vai Non andare lì, ti ho detto C'è vento credo Dai vicino a Ciro, vai Dai vicino a Ciro Dai vicino a Ciro Eh? Sì Sta sotto al pasteggino l'acqua tua Sta sotto al pasteggino l'acqua tua No, questo non è così Sotto al pasteggino c'è l'acqua Pazzo Pazzo Sì